Al Four Seasons di Firenze si è tornati a celebrare l'importante appuntamento con The Reds and the White, i rossi e i bianchi. Una serata d'eccezione dove il protagonista è stato il tartufo bianco di San Miniato della storica azienda Savini di Palaia, in provincia di Pisa, che da 4 generazioni è impegnata nella ricerca e nella selezione del pregiato tubero. Il tutto accostato a splendidi vini, come il Tolaini Classico Riserva del 2010, il Val di Santi del 2009 e il Picco Nero, sempre dello stesso anno. Anche quest'anno abbiamo celebrato il Tartufo di San Miniato con i grandi vini rossi della Toscana. Abbiamo voluto ricordare quelle famiglie che hanno subito un'alluvione recentemente ad Olbia in Sardegna, e soprattutto una famiglia, la famiglia di questa bambina Giovannina Murrai, che è stata colpita alcuni anni addietro di questa sindrome di Leigh, e abbiamo raccolto circa 10.000 euro. Non solo Toscana però nei bicchieri. Per aperitivo infatti consigliato un perlage delle cuve prestige di Cadelbosco e in chiusura i profumi della Sardegna raccontati dal bouquet dell'assoluto passito della famiglia Pala. E ovviamente anche grande cucina con 6 portate firmate dallo chef stellato Vito Mollica. Qualche idea? Un carpaccio di branzino e fassone con crema al sedano tartufata. Raviolini ai cardi con fonduta al castelmagno, una lombata di capriolo con crema alle castagne. Ci sono stati un paio di piatti magari creativi, ma il resto abbiamo rispettato la tradizione. Abbiamo inserito il purè di patate con l'olio nuovo, abbiamo messo la polenta col gorgonzola, i raviolini col cardo. Quindi insomma piatti un po' da tradizione, perché tartufo è tradizione, tartufo è territorio, quindi abbiamo cercato di rispettare tutto questo. E per i più golosi un lingotto al mascarpone con arachidi salate al caramello e gelato al Malaga.